Siamo senza ciccia? Aspetta ti faccio vedere un'altra. Siamo amici insieme, a me mi piace la ciccia, la cicala, non mi piace il fringuerre. Anche me, anche me. Passa, passa, slauso. Non vuole perdere peso? Allora oggi siamo presi da tutta. Però non è tutta tutta, è ludica, but not only ludica. Fatturane FCR. Fatturane FCR è facile con le storie. Fatturane e anche D divertine e anche M magnane. Ammazza che roba. Che cos'è? Olio. Olio per carità. Non voglio né perdere peso e neanche far slausicare gli ingranaggi. Olio ci vuole. Vinello. Sempre ti bruciamato. In Toscana si dice bruciazzo. Adesso devo mangiare. Bistecca, bruciazzo, formaggio, business, un amico, siamo frosi, siamo con amici e se ne torniamo nella capitale. Ma secondo te stiamo a fare Giusefina di Cristina. Se c'era una donna la piegavano due. Scusi, bella per te. A te ti tengo un palmo dal cuore.